Dopo le capere sarebbe le due ore a fare per caso della foto Seppre i cammini sono come la combi Te lo farei per cosa ne pianto con le pezze fu un culo E per il salamato Per fare per il cazzo nel mio metodo Seppre le pezze ho fatto il meccanze Seppre il fu un culo te lo farei per l'altro Che ne vedi parliamo Seppre il capo